Alla nostra vittoriosa capra Alba Alba che sorgi sopra il castello, sei luce, sei gloria in questo duello Regali vittorie alla nobile contrada, con i suoi saltimbranchi ed artisti di strada Col giovi in capraio, Leonardo e con grinta, primeggi al traguardo, leggiadra e sospinta Sia festa in castello, non è vanità, con Alba al comando, vittoria sarà! E vai! Brava Esther!